tutti ragazzi e ragazze, ed eccoci tornati con un nuovo video e oggi faremo delle gelatine. Questo però non sono da mangiare. Questa è quella con la colla trasparente. Vedete quanta gelatinosa. E questa è quella con la colla. Vabbè, con la colla vinilica. Vedete? Che ha la stessa la consistenza quasi della mozzarella, solo un pochino più dura, perché se no la mozzarella è macchia. Quindi guardiamo come si fa. Iniziamo con quella con la colla trasparente. Mettiamo la colla trasparente. Io uso quella della pen, vabbè, lasciamo perdere. E dopo versiamo dell'acqua. Ok, io la verso. Ok. Un gocciolino. Aspettate perché mi devo zasare. Ok, basta così. Giusto una macchietta. Oddio, cade tutto di sotto. Oh, giusto una macchietta. Io ho messo una macchietta di colla e voi mettete quanta la colla, ecco. E mescoliamo. Vedete già con l'acqua che reazione fa. Vedete? Dopo facciamo un mix fra soluzione, acqua e bicarbonato. E mettiamolo all'interno. Così, in questo modo, vedete, si addensa. Fatela addensare bene. Così. Ok. Dopo mangiate. Se vedete che è troppo slemoso, andatela a bagnare. Ok, all'inizio sembra ancora slemoso, abbastanza, però se lo lasciate lì a riposare per 2 o 3 minuti, aspettate, diventerà della gelatina, quindi lasciatelo riposare. Intanto che si riposa facciamo quello con la colla vinilica. Mettiamo la nostra colla vinilica, comunque vedete la sto mettendo dentro all'interno del nostro contenitore. Io ne ho messa circa un cucchiaino, così vedete, spero che avete visto. Dopo versate l'acqua, che io ce l'ho ancora tutta qui perché ce l'avevo riversata apposta, e dopo l'addensante. Metto l'addensante. E se anche questo vedete che è troppo slemoso, andatelo a bagnarlo. Quindi ci vediamo dopo. Anche questo risulterà slemoso, ma dopo 3 o 2 minuti vedrete che diventerà gelatinoso. Ok, questa è la gelatina. Come vedete è molto gelatinosa, cade tutto, oddio, quanto è gelatino. Bisogna farlo riposare di più, quindi anche questo è ancora abbastanza slemoso, però non vi preoccupate che fra poco diventerà gela. Vi mostro quell'altro che è già diventato gelatina. Questo, vedete? Che è già diventato gelatinoso. Ok, quella con la vinilica fa prima, infatti è già, vedete, gelatina. Quello con la colla vinilica è già gelatina, però è ancora morbido. Questo è più duro perché appunto abbiamo aspettato, questo è durissimo ora perché si è seccato, ma se lo chiudete prima vedete che rimarrà sempre morbido, quindi questo. Niente, spero che questo video vi sia piaciuto, lasciate un bel pollice in su, iscrivetevi se non siete ancora iscritti e niente, ciao!